Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Ghostwire Tokyo Bene, continuiamo da dove eravamo rimasti e andiamo a vedere la signorina qui cosa dice E ecco il suo residuo psichico Qui è dove mi ha detto che voleva imparare a lottare E quindi? Chi è? A prendere dei colpi Non c'è nessuno quindi dovremmo stare abbastanza tranquilli Tadiamo Ok Però, sono fatto una bella passeggiata eh Signorina sta passeggiando Che cazzo guarda per terra Chi è? Sotto il Mario? Perché sento persone Cattive Oh cavoli Eh, si è fatto uno sprinto Dove siamo? Qui è dove ho insegnato a Erika a batterci Lo sapevo che qua si entrava Era troppo chiamata sta cosa della radice Eh, ve lo ricordate che, ve lo dicevo Si entrerà sicuramente con una quest Penso che voglia dirci qualcosa Perfetto Oh, così finalmente troviamo la radice di Mandragola E finiamo questa cavolo di cosa Oh salve Siamo Siamo Nei suoi ricordi Chi lo sa Intanto guardiamoci intorno Io la punto lo stesso eh Ecco, così non so mai Allora, vediamo un po' Questo ce l'ho Questo lo prendo Vediamo se c'è altro Non si sa mai Ah, ci sono tre porte Sicuramente prenderò quella sbagliata Perché tanto è sempre così Allora, vediamo un po' Se ci può prendere qualcosa Qui c'è qualcosa di nascosto Sta la radice Se è qua o no Ok, qui c'è qualcosa Ma, eh Eh, sì In effetti è quella foto Di loro Ok, vediamo un po' Se c'è altro Qui vabbè Il pacchetto di patatine E questo coso qui Ok, non c'è un cazzo di nient'altro Ok E io allora devo andare forza Nelle porte Che cazzo scelgo? Boh Non vedo residui Niente Cioè Effettivamente la quarta Di c'è di andare di là Però queste cosa faranno? Niente E niente Quindi O è questa O non lo so Ok C'è qualcosa che non mi quadra Ah, ok Qui c'è qualcosa Sarà di Erika Mostriamolo a Rinco Oh, porca vacca Non siamo su No, dici Salve signora Lei spara sempre le palle Ed è Che te ne fa Un po' non rompegioni Ok Ok Cosa dici? Cosa dici? Che ci spaccheranno il culo Malomoto Ok Ok E anche questa è andata Eh Adesso andiamo da Rinco Ok Ma si potrà chiamare Rinco Sta Rinco Allora Vediamo se c'è qualcosa Non c'è niente Ok Andiamo E nulla Vai E quindi Stare a dice Non l'ho trovata Io Non c'è niente da fare Io ci guardo Eh Però Proprio Non la vedo A me Sembra di sotto Però Di sotto Non ci fa andare Io non ne ho La minima idea Vabbè Faremo Sicuramente Un modo ci sarà Adesso Andiamo Da lei Ok Di qua Ok Ok Certo Oh cazzo Che sfiga Si si sta da dire Proprio è un fiore Ok No signora Non si spara Le persone Non si tira le palle Mi serve Generarmi Ok Mi serve Questo Cioè mi serve Tirar su Ecco La magia finale Lì come si chiama Oh Salve Perfetto Altro Io sto cercando Quella Quella Dice Io so che Non dovrei Ma Che cazzo è questo Ah il Lavender Il micio Allora Devo andare Di qua Vai Perfetto Siamo Siamo due passi Dal mare Vediamo un po' Se c'è qualcosa Cosa c'è che mi suona Ah è lì la cosa Ok Lì ce n'è uno Io volevo fare L'attacco furtivo Per vedere se funzionava Scusa Fatemi vedere Si spo Signoro E porca vacca È rimasto lì Vediamo No aggancio Che palle Allora Diciamo così Voglio vedere Perché sono curioso Cazzo di attacco furtivo E niente Dall'alto Però effettivamente Diceva Allora vediamo Oh Eh Perfetto Così almeno mi sto salendo Con È perché devo salire L'abilità Scusate Se no Qua Se mi serve un'emergenza Non so come fare È un cazzo di casino Ok andiamo di sotto Andiamo Arrivo signora Non riesco a trovare L'entrata Ecco Bye Segnarle tutto Il portachiavi era lì Deve averlo perso Non me l'ha mai detto Forse è perché Mi sarei opposta Me lo diceva sempre Lei Voleva combattere Insieme a noi Ma suo padre Non c'entrava niente Voleva solo aiutarci Esserci utile E io non l'ho mai capito Come ho fatto Lo rimpiangerò per sempre Rinko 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 Ma chi è? Erika Rinko Non fartene una colpa So che stavi solo cercando di proteggermi Grazie Direi che hanno fatto pace Hanno sempre avuto un legame forte E questo non cambierà Ok Abbiamo risolto anche questa questa Fantastico Mi curerei un attimo Grazie Adesso Cosa facciamo Vediamo se c'è qualcosa di nuovo Questa radice Vedrò Dunque Intanto andiamo dal gattone A vedere se riusciamo a dargli Quello che cerca E così siamo a posto E poi vediamo Se facciamo questo primonario No Ok Questo è finito Finalmente Un altro esaurito Perfetto Adesso contento Così almeno Già tre gattoni Uno, due, tre Dove è l'altro Non me lo ricordo Comunque sono fatti Qui c'è una quest Quella delle foto Che faremo Adesso Più avanti ecco qui il terzo Perché Così non vi annoio Perché sennò Sempre Solo di quello Faccio di variare Insomma di alternare Quando posso Ok Vai Anche questa è fatta Anche questo gattone È sistemato Prego prego Mi è stato piaciore Ok Adesso c'è questo Che è da finire Spero che non vuole Quale è la radice E qui c'è da fare Qui ci sono altri item Dai Diciamo che stiamo Andando abbastanza bene Certo posso lamentarmi Guardatevi a vedere Se c'è altro Che ho perso Eh So che è difficile In mezzo a stoccare Si dovevi fare i filtri Per vedere Uno alla volta Ma ci metto trent'anni Perché sono tanti Questo Così vediamo Se riusciamo a finire Anche lui Perché tanto Di là Ne prendiamo tanta Ok Benissimo Finito anche lui Ottimo Vedete i soldi Ne abbiamo così tanti Che ci escono dalle orecchie E abbiamo finito Perfetto Richieste terminate tutte Benissimo Statuetta Tanti tanti soldi Decibile e otto Più Fitto Fotocamera Benissimo Abbigliamento Ci ha dato un fumo di roba Beh sono contento Statuetta Nocamo P1 Oh beh buono Quanti soldi ci ha dato Tanti Sono contento Altro Vediamo Qua Vediamo se riusciamo A finire anche questa Dalla roba che abbiamo raccolto Mi sembra anche giusto No Vediamo se ci dà qualcosa Di particolare L'ultima volta Ci ha dato una prega Di Un talismano Lì Ok Lui Abbiamo preso tutto Abbigliamento Va bene Pazienza A posto Allora Adesso cosa facciamo Se non c'è nient'altro Da raccogliere Andiamo Per la quest Primaria Meno che qui Dov'è il santuario Stato di Gizzo Qui c'è un Vediamo se ce li siamo A prendere Così almeno finiamo Anche la statua di Gizzo E almeno siamo a posto Dai facciamo così Dunque ho messo Il fermo Qua Vediamo se ce la fa vedere Così siamo a posto Grazie Stato di Gizzo Perfetto Così facciamo anche questa E un'altra fatta Ho la guida Però se riusciamo a trovarle noi È sempre meglio No? E in questa zona Qui Perfetto Andiamoci subito E intanto nella strada Vediamo se troviamo qualcosa Perché può darsi che ci sia Qualcosa effettiva Un po' di cibo Ci serve Ok Ok Non vedo Statue Cose varie Ed eventuali Non le vedo Ok 30 metri di qua Che non è la prima volta Che troviamo Non so Un documento Qualcosa Mi interessa parecchio Perfetto Ecco la statua Ottimo 55 Vai vi faccio di vedere Dov'è Esattamente qua A due passi Da santuario Il santuario di Il santuario di questo Come si chiama Di Honten Abbiamo trovato la statua Che è qua Ok Oh qui c'è un altro gattone L'avevo mica visto Così finiamo anche lui Spero finiamo Vai Esatto Benissimo E' un altro gattone Finito Ottimo Ottimo Dai sono contento Poi diventiamo finiti Quasi tutti Ne manca proprio poco Qui prendiamo le robe Che hanno Così siamo a posto Ok Ottimo Abbiamo fatto tutto Tutto Bene Sono contento Allora Adesso vediamo Qua abbiamo finito Vero E te E fammi vedere Questo cazzo di santuario Eh sì Statuette fatte No voglio dire C'era un altro Che mi sembra Ok Punti che Graffiti Però mi sa che Adesso ci provo Però mi sembra che La cassetta Non ci faccia vedere Né appunti Né niente Ed è un peccato Credo di sì Non è data male Insomma diciamo Ecco Andiamo di qua Eccola qui Dubito eh Però ci provo Magari Qualcosa salta fuori Questa Salute No 500 Salute No Quello da 5000 Non capisco cosa sia L'abbiamo fatto tante volte Ma non è successo niente E quindi niente Ok Andiamo avanti Questo principale Vedere qui No a posto È perché Dopo ci sono I cosi Mi piacerebbe guardarci Effettivamente Ok Andiamo qua Quindi il posto più vicino È il gattone Se non c'è altro Quindi andiamo qua E facciamo quest'altro portalo Andiamo se ci sbocca qualcosa Perfetto Andiamo pure Per il portalo Di qua Perfetto Andiamo se c'è altro Intanto per la strada Se c'è qualche tatuaggio Graffito Insomma come si chiamano Ok Andiamo qua Non vedo niente Andiamo Sì sì Arrivo signore Non si preoccupi Chi è che si agita così No queste non ne voglio Sono tutte cattive Ultimamente con me Vediamo un po' qui Tattuaggi Graffiti cioè Non ne vedo Ok andiamo sopra Vai Perfetto È là sopra Un altro occulto Strano Cazzo Un altro portalo Di quegli strani Va bene Vai Fatemi vedere se c'è qualcosa Va Che magari Qualcosina di buono c'è Allora Non mi sembra Né tatuaggi Né cose varie Ho visto solo uno laggiù Che è qua E uno qua Ok Un altro Bel problema Vabbè Cerchiamo di Sperare in bene Cosa c'è qui No cose da assorbire Non c'è Tatuaggi Non vedo Santuari Non vedo un cazzo Ok entriamo Vai Qui si accede All'oltretomba Una volta dentro Non sarà facile uscirne Sei pronto Si Entra Voglio vedere Hai molto più coraggio Di quanto immaginassi Se stavolta All'uscita Riusciamo ad avanzare tutti Ci provo E poi Vediamo Se ci riusciamo Quindi quel cazzo Dobbiamo fare Qui dentro Prendere ancora l'olio No può darsi Ok Vediamo un po' Ok questo Mi va bene E questo Mi va bene Salve Ok Perché questo Mi serve Tirarmi su Che se c'è il boss Ok almeno Così siamo carichi Almeno se ci dovesse Essere un boss Alla fine Non abbiamo problemi eccessivi Trecce Siamo al pieno Se ci dovesse Anche togliere Tutto Siamo a posto 55 Siamo carichi Ok Che cazzo devo fare Devo andare di là Quindi Come ci arrivo Allora Sicuramente Da qua Ok Vediamo se riusciamo A metterglielo in culo Ok Perfetto Allo te E' gestibile Accidenti Eh ci fatti Dove cazzo siete Stronzi Ok Eh Porca vacca Eh già mi hanno spaccato il culo Eh Ok Tu non mi piaci Non mi sei mai piaciuta E continuerai a non piacermi Ahia Eh Porca vacca Eh C'è Non c'è più Eh Porca vacca Eh Cia boia Ah Sono nella zona La buzza Ecco perché Ok Ok Adesso mi riprendo Ok Ok E niente Purtroppo è andata male Porca vacca Signora Lei ha rotto un po' i marroni Sa Ok Ok Calma Dove cacchio è sta corruzione Porca vacca Vabbè Ok Preso un po' Mamma mia Terrificanto Perfetto Allora vediamo se riusciamo a fare un po' di pieno Qua ce n'è un altro po' Vai Ok Calma E ce la facciamo Non Non è difficile Perché l'ho giocata male Che Ho fatto prendere il panico E succede Insomma Ok Andiamo Ah Già fatto Cioè Già fatto Era tutto qui Ok Dici che la nebbia all'esterno Si è diradata Dobbiamo controllare di persona Sempre che tu non voglia restare qui A rilassarti Beh Eh Sì Ok Calma E salgo freddo E che ce la possiamo fare Possibile che non ci fosse un cazzo Sto santuario Che brutta cosa Ok andiamo Per ora mi sa che siamo Bloccati qui Non devi combattere Conti Penso soltanto Ok aspetta un attico No Non l'ha Dato E niente Allora Calma Ci arrivo Ci arrivo Ci arrivo Ci arrivo Il cazzo Ci arrivo Scusate Buongiorno Arrivederci Fatto piacere Allora Dove cazzo è il coso Qui Almeno questo Lo facciamo Signore Simpatica Carina Ok Aspetta un attico Vai Ce li abbiamo Ma porca vacca Eh vabbè Sì sì Io la difendo adesso Eh no però Porca vacca Eh Sono uscito Peccato L'avevo quasi incisa Vabbè Andata Certo che non è facile Andarsene dall'oltretomba Vanne fiero Di solito nessuno Ha questo lusso Akito C'è qualcosa Accanto al portale tori Vedi di non lasciarla lì Ok Stavo per ucciderla Però non è mica giusto Oh salave Ok Oh Adesso ragioniamo Già di più Cos'è questa qui Sembra esserci Un ospito Che ha qualcosa da dirmi Beh meno male Perché insomma Se no Era un casino Ok Calma Ce la possiamo fare Speravo di riuscire a far A batterle Porca miseria Solo che erano veramente forti E lo spazio era di esiduo Allora Di qua Spirito Sono qui da te Vediamo se c'è un tatuaggio Qualcosa c'è Perché ha suonato Eccolo Bene Dai Sono contento Ho sentito che aveva suonato Un santuario Perfetto Siamo a 56 Faccio vedere dov'è Esattamente qua A due passi dalla questa A due passi dal mare Qui cosa c'è Tre statue Beh E' un appunto E' magatane Vedete Magatane c'è da questa Sono contento Dai Meno Questa è fatta Poi Fate vedere se trovo un tatuaggio Qualcosa No però c'è della roba Da succhiare Sapete Quando c'è da succhiare Io non mi tiro mai niente Cioè Mi sono uscito proprio male Vabbè Comunque avete capito Cosa volevo dire Eh Oh Sono arrivato dal Kodama Vabbè dai Magatane ci serve alla fine Dobbiamo salvare il Kodama Sì sì Non stavo No aspetta No questa Ok Vai Vabbè signora Lei è una scassamoroni Di prima categoria Lo sa Ok Mi succhia Grazie E' gentile Opla No signora Non si fa così Ma l'educata Lei Eccoci qua Ok Forse abbiamo eliminato Quelli che volevano Il Kodama Perfetto Dovremmo prenderne Il potere E andare Eh sì Vai Preso Vai Magatane E vai E questa è fatta Poi Allora quindi Abbiamo fatto questo Va bene Avevo visto qualcosa Da succhiare L'avevo succhiata Sì Votemi vedere Vedete Poi l'esplorazione Ci porta sempre A fare qualcosa Non è che Non ci abbia portato Del beneficio Quindi insomma Al fine Sempre buono Qui Grazie Cibo gratis Prendo Poi Qui c'è qualcos'altro E anche da succhiare Fatemi vedere se c'è qualcosa No Non c'è niente Succhiare Di qua Perfetto Vai Grazie C'è C'è diversa roba Non è che ce n'è poca Vai Così Vabbè Mi sono in casa Mi sono in casa Vai Succhiare Qui Grande Perfetto Dobbiamo trovare gli altri Là fuori Sì sì Ma li troviamo Non ti preoccupare Sta tranquillo Non ti agitare Fatemi vedere Tatualgi vari Non ne vedo C'è un cubo Di rubric Qui da prendere Vai Allora questo Mi serve Grazie Un gattone Grande Mi sei piaciuto Ne ho zero Beh Ne copro dieci Posto Cose sono cose rare Queste Vabbè Faccio queste Ci vediamo Ok fatto Però in lontananza Qua vedo un santuario Vediamo un po' Se è vero Così se lo prendiamo Vediamo un po' È comodissima Questa vista Perché ci fa vedere Tante cose Santuario Esatto Eccolo qua Succhiamo Grande Vedete l'esplorazione Aiuta Perfetto Vi faccio vedere dov'è Esattamente qua Perfetto Va bene Dai ragazzi Abbiamo tante cose da fare Nel prossimo episodio Abbiamo una quest Abbiamo queste robe da trovare Abbiamo queste cose Da scovagli Yokai Dopo c'è anche un altro item Un altro item qua Beh Di cose Ce ne sono tante Quindi Sono contento di farle Quindi Come al solito Vi invito a lasciare un like E commento Se vi piace la serie E appunto Fammi sapere Cosa ne pensate Per il momento Vedo assoluto la sciva Ciao ciao